costretto ad inchinarmi nel buio di questi anni dove lontana a fatica arriva la luce cerco inutilmente di smatassare i neri segni di questo caos giovanile i topi sono dappertutto nascosti rintanati hanno tirato a far mattina come i nostri figli che non rincasano mai per sguazzare ancora confusi più di sempre tra la solitudine dopo l'invito della notte all'ennesimo sballo